la creatura qualsiano gli occhi suoi vede l'aperto soltanto gli occhi nostri son come rigirati posti tutti intorno ad essa trappole ad accerchiare la sua libera uscita quel che c'è di fuori lo sappiamo soltanto dal viso animale perché noi un tenero bambino già lo si volge lo si costringe a riguardare indietro e vedere figurazioni soltanto e non l'aperto che si profondo nel volto delle bestie libero da morte questa la vediamo solo noi il libero animale ha sempre il suo tramonto dietro a sé e innanzi a Dio e quando va va in eterno come vanno le fonti noi non abbiamo mai dinanzi a noi neanche per un giorno lo spazio puro dove sbocciano i fiori a non finire sempre c'è mondo e mai quel nessun dove senza negazioni puro non sorvegliato che si respira si sa infinito e non si brama uno da bimbo ci si perde in silenzio e ne è scosso un altro muore e lo diventa perché quando è vicina la morte non si vede e guardiamo fissi fuori forse col grande sguardo degli animali e amanti se non ci fosse l'altro che preclude la vista a quello spazio puro sono vicini e stupiscono come per svista è stato aperto loro dietro l'altro ma oltre l'altro nessuno può andare ed ecco a tutte e due tornare mondo sempre rivolti al creato in essi vediamo soltanto il rispecchio del libero spazio da noi stessi oscurato o che una bestia muta alzi gli occhi e guardi tranquilla attraverso di noi ecco quel che si chiama destino essere di rimpetto e null'altro e sempre di rimpetto se ci fosse coscienza della nostra specie nel sicuro animale che pur per altra via ci incontro lui si rigirerebbe col suo andare ma per lui l'essere suo è infinito è sciolto e senza sguardo sul suo proprio stato puro come il suo sguardo sull'aperto e dove noi vediamo futuro lui rivede invece il tutto e in quel tutto se stesso e salvo sempre eppur nel vigile caldo animale c'è il peso e l'ansia di una gran tristezza perché anche adesso sempre aderisce quel che spesso schiaccia noi la rimembranza come se già una volta ciò verso cui tendiamo fosse stato più vicino più fido e quell'accosto tanto tanto tenero qui tutto è distanza e l'aera respiro dopo la prima patria questa seconda gli è ibrida e ventosa o beatitudine della creatura piccola che resta sempre nel grembo che la portò o felicità del moscerino che saltella ancora dentro persino quando va a nozze perché grembo è tutto e guarda la mezza sicurezza dell'uccello che per via della sua origine sa pressa poco tutte e due le cose come fosse un'anima di etruschi uscita fuori da un morto che è chiuso in uno spazio aveva però la sua figura in riposo per coperchio e come sgomento uno che ha da volare e viene da un grembo come terrorizzato di se stesso passa per l'aria indeciso va come va un'incrinatura lungo un vaso così la traccia del pipistrello fende la porcellana della sera e noi spettatori sempre in ogni dove sempre rivolti a tutto e mai all'aperto riempircene sparpagliare lo ordiniamo e frana lo riordiniamo e franiamo anche noi ma chi ci ha rigirati così chi qualsia quel che facciamo è sempre come se fossimo nell'atto di partire come colui che sull'ultimo colle che gli prospetta per una volta ancora tutta la sua valle si volta si ferma indugia così viviamo per dir sempre addio